Ora è distratto, è distratto, è distratto AAAAAAAA Gli aiutati del tuo social e benvenuti in questo nuovissimo video Oggi siamo nei Lucky Skywars Ho intenzione di iniziare questa serie di minigame Soprattutto i Lucky Skywars con la facecam Perché mi piacciono tantissimo i Lucky Skywars Davvero sono bellissimi, mi fanno morire da ridere Sono difficili perché o hai culo o hai perso Però mi piacciono Quindi iniziamo subito, lasciate subito un mi piace E se arriviamo a 800 mi piace Nel prossimo video inviterò un iscritto Un iscritto preso random nei commenti Quindi dovete sia commentare che lasciare un mi piace Perché lo farò solamente se arriviamo a 800 mi piace Quindi se volete comparire nel video Arriviamo a 800 like E lasciate un bel commento Allora Siamo in partita Questa mappa non l'ho mai giocata Perché ho fatto parecchie partite su questo server Siamo su Ghostware Non ho mai giocato questa mappa Cominciamo Allora ho vinto solo una volta questi Lucky Skywars Perché arrivavo sempre in finale E poi finivo sempre con qualcuno di Codardo Che rimaneva chiuso Io odio combattere con quelli chiusi Quindi alla fine riuscivano Ecco già cominciano a tirare palle Non mi piace questa cosa Poi mi fa anche male la gola ragazzi Quindi se sentite questa voce molto sexy È perché mi fa un male la gola Che non potete capire Sei molto fortunato Cazzo mi ha dato Niente È fortunato sta ceppa Prenditi questa bestia Maialino che esplode No Tu esplodi Ciao Sì queste cose fanno esplodere Cioè Cose random Oh guardalo Girati idiota Lanciagli le palli Vabbè Quello mi fissa Va bene Continua pure a fissarmi Come preferisci Mettiamo qua questa roba Ma sei cattivo tu con le palle di neve Non posso nemmeno prenderti in nessun modo io Aspetta Facciamo una cosa più intelligente va Ok No Prenditi questo Non ho frecce io Non ho frecce Che non ci senti Ho detto che non ho frecce Oh maledetto Prendiamoci un po' di blocchi Perché qua scarseggiano da morire i blocchi Tipo prima per riuscire a fare un ponte Dovevo rompermi il ponte di prima Dovevo fare una cosa assurda Dovevo rompere il ponte di prima Per fare quello di dopo Cioè è un casino Ok Ok Che figata Morite tutti Ho già vinto Ho già vinto bro Yeah Motherfucker No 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 Dai Non alle spalle Maledetti E io mi ributto Questa volta vi faccio il culo Lo giuro Lo giuro vi apro in due Questa è una delle prime mappe che ho fatto Se non mi sbaglio No tu esplodi Tu esplodi Ok Cioè qua esploderò parando Ma ogni due per tre esplode qualcosa Oh mi ha dato le cose esplosive Beh che qua esplode tutto Qualsiasi cosa qui esplode Il gioco delle Lo dobbiamo chiamare Explosion Wars Che cazzo sto dicendo Sì Sì Mi piace così Sento qualcuno che mangia Dov'è lo str- No No Che t'ha visto No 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 Dai Ti stavo picchiando pure con l'arma sbagliata Ma dove è arrivato La gente arriva Tu non lo sai Dove Tu sei solo che arriva Ok Questa mappa Già lo so che farà schifo Cioè già si vede Dovrebbero esserci dei lucky block Qua dentro Sì Infatti No Oh Stronza Vai affanculo Quante ne tieni Oggi non è la nostra giornata fortunata Assolutamente Ma Ma Cioè io non posso muovermi Non posso Sono già morta Io appena entro in partita Già sono morta Non Questo è il brutto di questi giochi Cioè è figo Perché tipo impazzisci Sì Sono io È figo perché Alla fine È bello È bello come gioco Però Ok Calmiamoci Ho pochi blocchi Quindi ne prenderei un pochino Però ci metto gli anni Senza la scetta La scetta Senza la scetta Uffa Oh Ah ok Mi ha fatto spaventare Scusami Ho sentito dei blocchi Mi sono girata C'era una persona Che cazzo Ok ciao tipo Faremo team Perché sei una persona carina Guarda andiamo da quella parte No però c'è un tipo di là Guarda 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 T'ho visto eh T'ho visto T'ho visto No Perché Lo volevo mandare via Ma mi ha colpito prima lui Ah Ce la farà la nostra Cioè Che cazzo Return to spawn Kids Uh figo Ma non avrò mai abbastanza soldi Non so quanti soldi Vediamo L Zero Che bello E vai Ok perfetto No tu esplodi Ecco appunto Come non detto La ganchia Perché se no No Vaffanculo Non ho praticamente niente Mi è solo caduta addosso sventura Sì qua fanno già esplodere cose Sì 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 Ora è distratto Reddistratto Reddistratto Aaaaaa Ok ce l'ho fatta Con il mio urlo di battaglia Che hai qui Niente Ok Avevi qualcosa di interessante Assolutamente no No Stai sbagliando amico Stai sbagliando moltissimo Fatto Eh ma c'è già una persona al centro Immaginavo Una persona che sta morendo Però vabbè Aspetta aspetta No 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 Maledetto Maledettissimo Grazie Però non ho l'arco Quindi tu mi puoi tirare tutte le frecce che vuoi Io non ho l'arco Aia No Non hai capito niente Devi lasciarmi in pace Vattene Vattene Non mi vede non mi vedo Non mi vede non mi vedo Non mi vede non ti vedo No Ciao Ok Ok Si resta Andando a quel paese No Ciao No Fanculo No Ciao Addio Muori Si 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 Vai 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 Ci Vai Ci Vai Ci Vai Ci Vai Ci Vai Ci Siamo rimasti in tre Ce la possiamo fare Ce la posso fare Posso Io so che posso Io so che io può Io so che io può Vieni giù Vieni giù Forza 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 Ma l'affanculo No Ma perché Maledizione Allora questo è l'ultima Se non la vinciamo Se non la vinciamo Eh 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 Ok dai qualcosa nella chest L'abbiamo trovata di abbastanza buona Ora Tu rompiti Mi sa che questo si Queste sono esplosive Vediamo qua giù che cosa troviamo di decente Ti prego Qualcosa di Ma perché mi cade la roba in testa Sì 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 Ok questa Questa possiamo farcela Questa possiamo far Questa possiamo farcela Un altro lucky Che mi ha dato Spara Ah sudo Ok Sudo vudo Allora Questo ce lo mettiamo Mettiamo qua Mettiamo qua Questo ci serve Eh Queste sono quelle esplosive Se non mi sbaglio Arco esplosivo Perfetto Vai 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 Andiamo Non so se lì dentro c'è qualcuno T'ho visto T'ho visto E va bene Non volevo Volevo ignorarti Però adesso Verrò da te Così impari Ok Ok Quindi uno l'abbiamo ucciso Ora Tu Ok Muorici Eh Se è nascosto Rivediamo se riesco a prendere Quello lassù Dove mi ha preso Cazzo Ehi Tu Non puoi prendermi Io sono io E tu sei tu Però Devo togliere No non è scendersi No Video settings Clouds Ok così Almeno ci vedo qualcosa Quel tipo Deve morire Quante frecce ho 9 Sì ma quello Ho messo l'acqua Maledizione Vabbè dai Proviamo un attimo Ad andare da qualcuno Da chi potremmo Provare ad andare Beh ci rimane ancora Un bel po' di gente Non mi immaginavo Così tanta Va bene ragazzi Non siamo riusciti A vincere Perché Questi giochi Sono semi impossibili Infatti prima Per vincere Ci ho messo Un bel po' di tentativi Se vi piacciono Questi Skywars Potremmo farli Anche insieme Come vi ho detto Mouse Non farei scherzi A me piace tanto Giocarli Anche se è difficile Vincere Comunque è bello Giocarci Quindi mi raccomando Lasciate tanti mi piace Tanti commenti Scrivetemi Se ne volete ancora Se conoscete altri server Dove possiamo farli E soprattutto Commentate per essere scelti Per fare un video Con me La prossima volta Sempre qui su Lucky Wars Noi ci vediamo Al prossimo video Ciao a tutti ragazzi Ciao a tutti Ciao a tutti